Sicuramente un'esperienza molto bella, nel senso che non avviene molte volte di fare queste esperienze. Non è scontato perché al giorno d'oggi c'è molta disinformazione, però è stata veramente anche un'ora per capire di noi, delle cose che facciamo sui social e delle conseguenze delle nostre azioni. Quindi sicuramente è un'esperienza che vorrei rifare e spero che l'anno prossimo la rifaremo. Anche quest'anno ho affrontato un po' il tema della stimolazione del pensiero critico nei ragazzi, lo abbiamo fatto in una modalità assolutamente non frontale, molto interattiva e coinvolgente, e devo dire che anche quest'anno i ragazzi hanno dato una risposta estremamente positiva. Interessante l'incontro con la classe terza da parte del dottor Giordani, in quanto ha posto alla classe dei quesiti problem solving sullo spirito critico in relazione ai social media, portandoli a una riflessione costante su quale atteggiamento o comportamento da poter attivare nei social per evitare di essere indirizzati o manipolati dal punto di vista informativo. È stata una bellissima esperienza, molto formativa, più che altro sullo scanner facciale e anche sul riconoscimento delle facce di Obama, molto interessante. Più che altro sulla tecnologia dipendenza, l'ho avuta personalmente questa esperienza, quindi devo dire che è una cosa che ti attrae molto e veramente dobbiamo stare attenti. L'incontro si svolge attraverso la visione di alcune slide e la visione anche di alcuni video che trattano il tema molto, diciamo, spinoso oggi, che è il tema anche dell'intelligenza artificiale, un tema tanto affascinante quanto anche inquietante per i risvolti che può avere. È stato un impatto molto forte, appunto, cioè ci hanno sensibilizzato, perché mi aspettavo una cosa molto più noiosa e che dicessero sempre le stesse cose, che magari mi ripetono anche a casa, che mi dicono non devi guardare i social, qua e là ti influenzano troppo. Io dico sempre sì. È riuscito a cogliere sia le modalità di trasmissione con i ragazzi, sia il messaggio che ne è uscito è veramente importantissimo. Importante per me come insegnante, come adulto, e fondamentale per loro. È stato un incontro particolarmente importante perché lo scopo principale era quello di stimolare appunto il senso critico, una cosa che è stata svolta perfettamente tramite l'integrazione di vari servizi, di varie indagini su sia una cosa molto importante di cui si parla poco, i deepfake, e poi soprattutto anche sul discorso degli algoritmi, per esempio di piattaforme come Instagram e TikTok. Hanno proprio dimostrato quanto un algoritmo ci possa influenzare. Infatti durante questo incontro mi sono chiesta più di una volta: ma se non ci fosse TikTok, se non ci fosse Instagram, se io non mi fossi mai iscritta a TikTok, cose così, io adesso avrei certi ideali che ho. Abbiamo parlato dei maggiori social media, quelli che utilizzano principalmente i ragazzi, quindi Instagram, TikTok, Snapchat. Abbiamo fatto vedere come dietro quello che è apparentemente un gioco si nascondono delle possibili insidie, soprattutto per quanto riguarda anche l'acquisizione da parte di chi produce questi social di dati personali, dati biometrici, per cui abbiamo invitato i ragazzi sempre ad avere un occhio critico nei confronti di ciò che utilizzano, di come lo utilizzano e di quello che fanno attraverso i media. E quindi si va a sviluppare anche un ragionamento sulla morale stessa dietro a queste nuove applicazioni, quindi a cosa oggigiorno non si faccia per una visualizzazione in più, per un click in più, e questo fa molto pensare e ci deve far capire che è importantissimo ponderare le nostre scelte quando per esempio cerchiamo di mettere una spunta, dare il consenso anche magari inconsciamente all'utilizzo dei nostri dati, per esempio quelli biometrici. Sarebbero occasioni da avere almeno una volta a settimana, perché sono dei modi innovativi, diversi di lanciare degli argomenti che noi, anche come insegnanti ovviamente, portiamo avanti, ma queste sono didattiche che entrano e bucano in maniera diversa. Utilissimo, sono rimasti entusiasti in quanto hanno proprio capito di come approcciarsi a questi social senza essere dei passivi lettori o ascoltatori.
Buon pomeriggio, ben ritrovate e ben ritrovati a Educhiamoci. Le giornate per l'educazione realizzate dal Comune di Vittorio Veneto, in particolare dall'assessorato alle politiche scolastiche, in collaborazione con IM Servizi. Ringraziamo i molti enti che hanno patrocinato questa iniziativa e i numerosi partner e media partner, li avete visti nella sigla introduttiva, che sostengono a vario titolo il nostro festival. Siamo come sempre in diretta dalla scuola secondaria Lorenzo da Ponte di Vittorio Veneto, stiamo trasmettendo sulla pagina Facebook di Educhiamoci e sul canale YouTube del Comune di Vittorio Veneto. Quindi salutiamo il pubblico molto numeroso che ci sta seguendo da casa, da tutta Italia. Questa mattina siamo stati collegati anche con molte scuole, non solo di Vittorio Veneto, e quindi siamo molto contenti di avervi con noi anche da remoto. Abbiamo naturalmente anche delle persone in presenza che ringraziamo per essere qui e salutiamo. Il titolo della terza edizione del Festival Educhiamoci, come sapete, è Ci vuole coraggio, un tema che ci sta molto a cuore, quello del coraggio, il coraggio di educare, un termine che serve a testimoniare sia la possibilità di andare oltre le nostre paure e quelle delle bambine e dei bambini, delle ragazze e dei ragazzi che ci vengono affidate, ma un termine che contiene anche al suo interno la parola cuore molto importante in educazione. Avete visto che questi bambini e questi ragazzi li abbiamo incontrati nelle settimane precedenti di preparazione al festival in una serie di laboratori e avete visto il filmato che testimoniava appunto una di queste esperienze votata all'educazione, al senso critico delle nuove generazioni nei confronti dei media. Queste e molte altre esperienze che abbiamo realizzato le troverete anche sul nostro sito, che vi ricordiamo è www.educhiamocivittorioveneto.it, da cui potete scaricare l'intero programma e trovare tutti i link per seguire le dirette. Come per le passate edizioni, il nostro intento è quello certamente di incontrare i bambini, i ragazzi, ma è anche e soprattutto quello di parlare agli adulti e nell'incontro di questo pomeriggio lo faremo in maniera particolare, perché lo scopo del Festival Educhiamoci è quello più che puntare sul sapere e sul saper fare, soprattutto sul saper essere di noi adulti educatori. Qui con noi oggi pomeriggio in studio c'è anche un ospite, il dottor Pier Eugenio Lucchetta, che ringraziamo di essere qui, dirigente, grazie a lei per la presenza molto gradita, dirigente dell'Istituto Comprensivo Vittorio Veneto II. Al termine dell'intervento del nostro esperto di quest'oggi, il dottor Lucchetta ci aiuterà a fare delle riflessioni e magari potrà porre una prima domanda al nostro relatore. L'incontro di questo pomeriggio, che avviene con un collegamento da remoto, si intitola L'Eclissi dei Padri, sarà condotto dal professor Luigi Zoia, che è collegato con noi da Milano. Buon pomeriggio, professor Zoia, la ringraziamo moltissimo, grazie per essere qui, grazie per la sua partecipazione e disponibilità, una presenza molto gradita, per parlare di un tema che riguarda appunto, come dicevo, le figure adulte e in particolare le figure maschili, perché parleremo del ruolo del padre, che non è solo un ruolo biologico, ma è anche un ruolo più complesso che va approfondito in particolare in questi tempi. Il professor Luigi Zoia è psicanalista, è sociologo, ha studiato e insegnato presso l'Istituto Jung di Zurigo, ha inoltre insegnato a Roma e a Macao, in Cina, ha lavorato a Zurigo, New York, a Milano come psicanalista, è stato presidente a livello nazionale e internazionale delle associazioni di psicologia analitica che raggruppano gli analisti junghiani nel mondo, ha tenuto corsi e conferenze presso università e varie istituzioni in tutto il mondo, scrive regolarmente per molte testate come l'Unità, il Fatto Quotidiano, il Venerdì di Repubblica, il Manifesto, e ha pubblicato numerosi libri tradotti in 15 lingue. Quindi siamo veramente onorati di averlo con noi al Festival dell'Educazione, dove appunto vogliamo aiutare gli adulti con ruolo educativo a riflettere su se stessi e il proprio ruolo. Prima di passare la parola al professor Zoia, vi ricordiamo che potete partecipare attivamente ai nostri incontri ponendo eventuali domande o scrivendo i vostri commenti in diretta nei profili social
oppure scrivendo un messaggio tramite WhatsApp al numero che vedete in sovraimpressione, che è il 370 3186 802. Lascio quindi la parola al professor Luigi Zoia, collegato con noi da Milano, che ringraziamo nuovamente. Buon incontro a tutti voi. Grazie. Dunque, iniziamo così. Vengo spesso interpellato a parlare di questo tema perché ho pubblicato un testo sulla paternità quando, diciamo così, non era di moda. Quando non era ancora forse di moda come oggi, cioè negli anni 90, ho constatato che si parlava sempre molto, soprattutto in ambito psicanalitico, dei rapporti con la madre, ma negli anni 90 cominciava a esserci internet e forse ci possiamo collegare a quello che sentivo poco fa, ricordando che c'era già internet, ma non c'era ancora il paradosso di internet, cioè l'internet a go-go utilizzato in maniera esagerata, che dopo aver fatto aumentare notevolmente le nostre conoscenze, piuttosto rapidamente è arrivato a saturare la nostra mente e ad aumentare la confusione, no? Da allora tutte le ricerche lo dicono e cominciavano già a dirlo alla fine degli anni 90, è chiamato paradosso di internet. Da allora abbiamo anche altri dati che ci dicono, per esempio, che e potrebbero essere collegati soprattutto a questo, che il livello di intelligenza, o meglio i test di intelligenza, che non misurano mai il livello di intelligenza, misurano il livello di certe prestazioni, però sono abbastanza indicativi, che durante il secolo scorso continuavano a salire, da quando c'è internet hanno cominciato a scendere. Probabilmente non smetteranno. Comunque questo non è il nostro tema. Sali e scendi, sale o scende la presenza del padre. Stavo dicendo, si poteva già utilizzare internet per le funzioni più interessanti e non di passatempo, e cioè si poteva entrare nei cataloghi delle principali biblioteche del mondo. Io volevo fare, non so, una ricerca su quanti sono i titoli dei libri che parlano di madri, quanti sono quelli che parlano di padri. Fino agli anni 80 avrei dovuto prendere gli aerei e andare a Berlino, a Londra, a New York. Dagli anni 90 ci si collegava con i cataloghi delle biblioteche, quindi era già infinitamente più facile una classificazione di questo tipo. La classificazione diceva che erano circa 9-10 a 1 i libri sulla madre rispetto a quelli sul padre. Ora, siccome lasciando un momento in sospeso tutto quello che cercheremo di dire o che si potrà dire meglio fino alla fine dei secoli, sperando che questo non sia l'ultimo per cattiva gestione umana dell'umanità, dobbiamo dire, no, che questo era abbastanza scioccante. I genitori comunque devono essere due, sia biologicamente sia psicologicamente, o quantomeno sono sempre stati due, quindi anche sostituirli con altre soluzioni certamente porta ad affrontare dei problemi nuovi, è destabilizzante, soprattutto porta a discussioni, a polemiche, contrapposizioni.
Allora mi sono messo a studiare la tematica del padre, sulla quale c'erano qualche studio psicologico, ma dell'immediato, non di quello che è interessante fare se vogliamo capire a fondo un fenomeno, e che è stato introdotto nel pensiero occidentale dalla seconda metà soprattutto dell'Ottocento, con l'opera di grandi scienziati e soprattutto forse di Nietzsche, la genealogia, come si arriva all'oggi con il passare del tempo e il passare delle influenze storico-culturali che lo hanno determinato. Allora, intanto avvertiamo che cerco di parlare del padre come principio paterno, quindi non dell'essere umano che ha, come sono i cromosomi X e Y, no? Quello che biologicamente distingue il maschio. Il principio maschile, che è stato un principio educativo, un principio di accompagnamento nella crescita dei figli da quando esiste probabilmente la civilizzazione umana. E questo è già una considerazione interessante, perché mentre arriviamo dal punto di vista strettamente biologico all'essere umano attraverso processi evolutivi, e voi sapete che possiamo tracciare i paralleli con l'evoluzione animale, con l'evoluzione dei mammiferi, a un cui vertice starebbe l'uomo. Noi non siamo naturalmente, è noto, discendenti delle grandi scimmie, però siamo discendenti di un anello di congiunzione perduto con i protoumani, però sostanzialmente siamo molto simili. Le grandi scimmie hanno almeno il 97% di caratteri genetici in comune con noi, e questo è estremamente interessante e sottopone queste povere grandi scimmie a un sacco di esperimenti che non avrebbero desiderato senza essere nostri parenti. Allora, come si arriva all'essere umano? Per cercare di sintetizzare il più possibile, non rifarvi tutta la storia, ma certamente si arriva ad un passaggio, un salto, quello in cui ci manca l'anello di congiunzione non solo biologico, ma naturalmente quello anche culturale, perché stiamo parlando delle centinaia di migliaia o dei milioni di anni trascorsi, sui quali non abbiamo ovviamente dei documenti scritti, ma abbiamo soltanto dei resti, dei reperti archeologici, che tra l'altro sono reperti limitati, perché come sappiamo nel tempo, per i tempi lunghi, si conservano le ossa, non i tessuti molli. E qui stiamo parlando di che cosa? Stiamo parlando di attributi che differenziano fortemente, gli unici attributi che differenziano il genere umano al suo interno, cioè quelli maschili e quelli femminili, non sono preservati. Quindi i ruoli di maschi e femmine, di padri e madri, sono stati diversi, ma noi abbiamo solo delle ossature leggermente diverse dagli scheletri di dimensioni diverse. Sappiamo però una cosa, che i nostri predecessori, fino a tempi relativamente recenti, quindi fino a qualche forma di civiltà proto-ominide, erano dismorfici, c'era il dismorfismo sessuale. Che cos'è questa parola che suona complicata e semplicissima? La impariamo semplicemente se andiamo negli zoo. Per esempio vediamo il gorilla, il maschio è grande all'incirca il doppio della femmina, non se ne parla neanche. Questo cosa significa? Significa che non esiste la famiglia monogamica nel gorilla.
Significa che l'accoppiamento, pur essendo questo animale molto vicino a noi umani, avviene per competizione fra i maschi, come avviene, che so, sappiamo tutti, non lo so, fra i cervi che si incornano, fra altri animali anche che potrebbero farsi male, come i lupi, ma poi non si uccidono veramente. Comunque, come tutti questi animali, la competizione fra maschi nella stagione degli accoppiamenti è quella che assicura poi la procreazione. E questo cosa significa? Beh, lo vediamo subito. Il gorilla maschio può pesare, non so, fino a 250 kg, la femmina solo un centinaio, una cosa così. Significa che la competizione fra i maschi la vince sempre quello più grosso, no? E questo significa che i caratteri genetici che dall'accoppiamento si trasmettono alla prole, si trasmettono i caratteri genetici maschili dei più muscolosi. Lo stesso non avviene fra le femmine perché ovviamente non c'è una competizione fra le femmine e ditelo alle vostre compagne se siete studenti quando si discute, ma è vero che sono sempre aggressivi i maschi, beh, noi non siamo più così, però siamo anche in parte così e i maschi sono più competitivi, sono più aggressivi, sono più rompi tante cose. Questo, le carceri di tutto il mondo, di qualunque paese, sono, lo saprete benissimo, piene di maschi. Esistono anche le carceri femminili, ma sono molto meno piene. Questo vorrà dire che ai livelli purtroppo più bassi, più asociali, abbiamo conservato ovviamente di più dei caratteri animali, no? Ma dunque, stavo dicendo però, non è solo l'aspetto fisico, a noi interessa il carattere psicologico. Il carattere psicologico che si deve essere differenziato da questi proto-umani che combattevano. Gli scavi ce lo dicono probabilmente, man mano che l'uomo cacciatore, dopo da raccoglitore, diventava anche cacciatore, diventava cacciatore di prede sempre più complicate, andava più lontano, no? È stato cacciato anche il mammut, lo vediamo dalle ossa umane ritrovate vicino a mammut morti, ma umani morti. A un certo punto sono solo maschi, cioè nella società umana era così complesso cacciare quando si cacciavano animali molto complessi che si andava lontano e ci si attrezzava in speciali bande, si cominciavano ad avere delle armi, no? Le asce di pietra o così, comunque diventava una specializzazione degli uomini. E in tutte le società poi umane l'aggressività e le guerre sono più o meno, poi abbiamo le leggende degli Amazzoni e non solo le leggende, magari abbiamo avuto da bambini una sorella che ci menava, ma insomma parliamo di quella che è la regola, non l'eccezione, e certamente avviene così. E è avvenuto che a un certo punto il maschio che finché restava come l'animale, sì, magari competeva con altri maschi e si interessava all'accoppiamento. Il gorilla forma dei gruppi, il maschio, un maschio molto grosso, di solito con un 4-5 femmine, finché non viene spodestato da un altro, invecchia e ce n'è un altro ancora più forte, o l'anno dopo, diciamo, perché solo un anno può portare già a qualche mutamento. Fra gli umani invece si crea una società, si creano delle bande più grosse, le bande più grosse hanno bisogno di una gerarchia, eccetera, è tutto molto più complicato. Ma com'è che cresce la società umana? Siccome ormai man mano aveva questa dieta più complicata, si andava lontano e c'era la caccia, lontano, solo certi maschi che non avevano più solo l'istinto sessuale di tornare con la femmina, perché per quello appunto si aspettava, come in tutti gli animali, una specifica stagione, no? Sono solo gli umani che sono, ahimè, oltre che assatanati di denaro, assatanati di potere, assatanati anche di sessualità, perché in tutti gli animali ci sono delle stagioni. L'essere umano, sulla base anche di questi mutamenti, è diventato
prolifico costantemente, no? La femmina è praticamente una volta al mese ha un periodo di fertilità fino alla menopausa. Ecco, questi maschi tornavano e quindi avevano un'idea del ritorno, avevano un'idea del piccolino e hanno cominciato, in nessuna società si sono occupati poi dei piccolini come le femmine, questo lo sappiamo in tutte le società umane, però effettivamente sono stati più vicini e effettivamente hanno cominciato a essere queste ricerche ovviamente sono in gran parte in lingua inglese, quello che dicono i provider, no? Quelli che portano il cibo e oggi semplicemente lo stipendio a fine mese, no? Quelli che comunque davano qualcosa ai più... e quindi in questo modo comincia a formarsi la famiglia. E quindi in questo modo comincia a formarsi anche la monogamia, una famiglia più stabile. Poi si possono fare tutte le battute e sicuramente, soprattutto le donne lo faranno e lo faranno magari anche con fondamento, che gli uomini poi sono spesso non monogamici, eccetera. Poi oggi siamo una società più libera, quindi lo sono spesso anche le donne, ma insomma non entriamo nei dettagli. La sostanza della nostra civiltà, che le leggi e poi la Chiesa e le religioni hanno cercato di codificare, è una famiglia con un padre e una madre che si occupano entrambi dei figli. Quello che però vi volevo far notare è che con questo stiamo dicendo che c'è una genealogia del padre che riesce poco alla volta e man mano quindi che gli accoppiamenti non avvengono più per competizione maschile, quindi probabilmente negli ultimi almeno 100.000 anni, non c'è più questa sproporzione fisica, no? Perché non c'è più bisogno per accoppiarsi e avere dei figli di essere come il gorilla che è super muscoloso. Poi queste caratteristiche, come sappiamo, come sempre sappiamo, quella che è l'evoluzione fisica biologica trova una continuazione in quella che chiamiamo la civiltà, la cultura, o anche, se vogliamo essere certe volte più sinceri, le inciviltà che vediamo oggi, no? La brutalità, l'eccesso di competitività. Ma il problema è che la struttura dovrebbe essere protetta e consentire una stabilità, no? E proprio questi appunto accoppiamenti non più basati sulla muscolatura fanno sì che tra gli umani la differenza di corporatura sia, mi pare, in media del 15% e non del 100%, no? Il doppio come succede nelle grandi scimmie. L'altra cosa che vi volevo domandare di considerare è che quando parliamo, semplifico al massimo, quando parliamo di uomo, di donna, di maschio, di femmina, in campo però di quell'animale che è l'essere umano, quindi particolarmente complicato non tanto biologicamente ma quanto per la testa che abbiamo, noi la biologia collegata anche a una complessa psicologia la vediamo come realtà che tiene insieme due poli, no? Nella donna la compagna, la donna che si accoppia all'uomo e la madre, ma questa continuità è assicurata dalla società, dalla storia, dall'educazione, ma anche dalla biologia, perché questo c'è in tutte, non solo le scimmie, ma in tutte le specie animali prima, no? Non solo negli esseri umani. Quello che invece riusciamo a ricostruire da quel sempre insufficiente conoscenza che abbiamo dei preumani, proprio perché certi anelli di congiunzione sono andati perduti, ma comunque le epoche e le misurazioni delle ossa si fanno con sempre maggiore precisione, ci dicono che c'è stata questa evoluzione e che pian piano si sono formate le famiglie. Allora, nella identità maschile ci sono due polarità.
il maschio prepaterno, il maschio animale, quello che compete per le femmine, e non facciamo battute, ma vediamo che esiste molto anche oggi, e lo chiamiamo magari bullo, lo chiamiamo cafone, esibizionista, però purtroppo resta questa traccia, no? E il padre, cioè quello che è invece stabilmente preposto alla famiglia, che ha fatto questo patto antichissimo di stabilità e che, come sappiamo, come dice poi l'antropologia, nel ricostruire le famiglie umane, probabilmente a un certo punto, come dicono anche le femministe, ha imposto il patriarcato, no? Do la presenza, l'alimentazione regolare ai figli, no? E però divento il capo della famiglia, no? Non è un caso, non so quanto, ma insomma tutti sappiamo un po' di latino, che esistano alla radice della nostra lingua italiana due parole latine come matrimonium e patrimonium, che però non hanno la stessa corrispondenza. Il matrimonium è stato un istituto fondato molto precisamente dai Romani, già dai Greci, diciamo, ma dai Romani che scrivevano poi le leggi in modo molto più dettagliato, che monium è il diritto della madre. La madre non deve essere una lasciata incinta così, no? Perché esistono la sessualità e gli accoppiamenti, ma è una che avrà dei figli e ha diritto alla protezione del figlio. Si chiama matrimonium, il diritto alla protezione della madre. Patrimonium si chiama il diritto del padre, perché già in questi inizi romani c'è il patriarcato e diciamo un'autorità della famiglia in certe poi civiltà di più o di meno si vede, come saprete per esempio nelle lingue slave esiste proprio il patronimico di ogni individuo. Comunque nel nostro paese esiste il cognome lasciato dal padre, in altri paesi si lascia anche quello della madre, eccetera, eccetera. Ma certamente c'è stato un patriarcato. Il problema è che patriarcato e matriarcato poi che viene fantasticato dal femminismo sono due cose molto complesse. Il patriarcato, lo si voglia o no, sta nella nostra eredità culturale, nel bene e nel male, per molti aspetti nel male, no? È esistito l'abuso di potere dei padri, è esistito persino l'abuso sessuale, è esistito molte forme di comunque prepotenza, però di fatto è il patriarcato quello da cui veniamo. Però le due polarità, padre e maschio invece competitivo, non sono come nella donna due polarità che si avvicinano, poi si separano, quando la donna e il figlio diventa più madre, poi torna così, un equilibrio di costume, ma che è anche un equilibrio naturale. Nel maschio è stata imposta, perché sennò i maschi erano troppo selvaggi, perché se continuavano a fare i cacciatori di femmine, la società non si sarebbe, la società naturalmente con i maschi competitivi e che pian piano produce le armi, si sarebbe autodistrutta, no? Ha bisogno degli ordini, ma comunque la competizione eccessiva non permette alla società di svilupparsi. Le società più complesse si basano sul nucleo familiare, sulla cooperazione di questi nuclei con delle leggi, come una società più grande. Questo significa però che da un punto di vista psicanalitico non abbiamo questo equilibrio, ma abbiamo uno che è il coperchio dell'altro. Se tu togli il tappo della paternità, risalta fuori il maschio e il maschio competitivo. E questo, anticipandomi poi come fanno i non buoni narratori, la mia conclusione, sta poi per
la visione che vi porto alla fine del discorso, che ho portato in questo libro, che ho rifatto poi perché ho fatto anche questo era, come dicevo, uno studio degli anni 90, apparso la prima volta nel 2000, poi ho fatto un'altra edizione cercando di aggiornare i dati. La grande preoccupazione, che come al solito veniva dall'America, un po' perché l'America precede la modernità che poi arriva in Europa, nel bene e nel male, no? Nella ricchezza e nella tecnica, ma anche invece nella povertà, nella stupidità e nella distruttività. Purtroppo c'è tutto questo. Allora, in America c'erano già parecchi studi, ma come succede poi in America, essendo un paese giovane con poca storia, non c'era questa ricostruzione, e per questo appunto il mio testo poi è stato tradotto in una decina di lingue e continua ad essere tradotto. Ecco. Ma le due cose, quindi maschile e femminile, non sono equivalenti, e la lotta di un secolo politica delle donne, anche diciamo dei politici più moderni, più illuminati, per avere una parità di diritto, alla fine funziona e non funziona, perché in sostanza, lo dico malamente perché non si può semplificare così, ma noi viviamo in una società che è post-patriarcale. Il patriarcato naturalmente è una struttura della famiglia e della società piuttosto complessa, per cui per esempio anche i politici dovevano essere tutti uomini, e non solo, potevano votare solo gli uomini, non le donne, figuriamoci i votati dovevano essere tutti uomini. No, a questi estremismi non si arriva più, anzi un indice di progresso delle società sta proprio nel numero di donne che hanno non solo nelle posizioni di alto livello, ma con incarichi politici o addirittura a capo del governo, eccetera. I paesi che funzionano meglio, che hanno i redditi più alti, la scienza più evoluta, eccetera, eccetera, sono facilmente anche paesi che hanno un più alta partecipazione femminile. No? Quindi non siamo più in una società patriarcale, però non siamo diventati per questo una società matriarcale o matricentrica o comunque basata sul femminile. Questa era una ingenua utopia, probabilmente, come si dice, dei settori più utopici della società, degli intellettuali di sinistra che erano troppo intellettuali e troppo astratti, e forse non esistono più gli intellettuali, non esiste più la sinistra, insomma. Di fatto noi continuiamo a vivere in una società con i maschi al centro, solo che non è patricentrica, ma è maschiocentrica. E questo certe volte è anche peggio, perché il maschio, come dicevamo, è la parte competitiva della identità maschile, quella animale, quella che viene prima del padre. Il padre si caratterizza, quella che vuole il risultato immediato, perché ahimè il consumismo ci spinge ai risultati immediati, e la sessualità, soprattutto quella maschile, mira a dei risultati immediati. Questo non perché gli uomini siano cattivi, ma perché la biologia li ha fatti così, più della donna, che poi carica di affettività, per fortuna, non solo il maschio, ma anche il bambino è, come dire, più complessa, più ricca, più rotonda, no? Il maschio è più semplice. Ma questa regressione dal padre al maschio è anche una regressione dell'attenzione, perché la figura del padre era stata creata a partire da quella del maschio proprio valorizzando lo sguardo lungo, possiamo chiamarlo così, di certi maschi, no? Quelli che
man mano che da raccoglitori si trasformavano in cacciatori e, come dicevamo, andavano sempre più lontano, si ricordavano delle caverne dove avevano i primi insediamenti e dove avevano lasciato la famiglia e il gruppo, e tornavano e rafforzavano la piccola società, rafforzavano il nucleo familiare, eccetera. Non tutto è così semplice, ma certamente un certo numero, c'è stata una selezione evolutiva, questo voglio dire, fra i maschi, non solo e non più una soluzione evolutiva verso il maschio più forte, alla quale purtroppo si torna ancora oggi come se fosse importante essere muscolosi nell'epoca delle macchine, no? Il problema è che torniamo più semplici di mente e si ricade in queste fantasie tipo King Kong, veramente uno vuole, no? Ma la evoluzione a un certo punto non ha significato più, come vi dicevo, competere per le femmine e quindi faceva più figli il muscoloso, ma invece al tempo della caccia sempre più complessa, chi aveva un'affettività più complessa e si ricordava dei bambini e della compagna e tornava, si creava quindi un legame, una memoria lunga. Una caratteristica l'ho chiamata ulissica, perché quello che sappiamo poi del secondo grande poema omerico, che forse non a caso, parlando di evoluzione, sta proprio alle grandi radici, no, all'inizio, ma è già un capolavoro della nostra letteratura europea e occidentale, c'è il combattente, no? L'Iliade, ma poi quello che è stato un combattente, Ulisse, ma anche si ricorda, e tutta l'Odissea è fatta di queste oscillazioni, se ricorderete. Ulisse vuole entrare, è come un curioso, un ragazzino vuole entrare nella grotta del Ciclope, no? Però pensa anche a tornare alla famiglia. Ci sono continuamente delle oscillazioni nel personaggio di Ulisse, sì, e anche le espressioni greche ci ricordano sempre questi famosi oggettivi che mette Omero, la memoria. Allora, è colui, questo uomo più evoluto, che tanti commentatori hanno detto è così interessante perché è più moderno, perché è tutto, perché mi pare dicesse anche lì una ricerca di tempo fa nei cataloghi delle grandi università, che è il secondo personaggio più nominato nelle biblioteche occidentali, almeno dopo Gesù Cristo, no? È Ulisse o Odisseo. Così, perché ha questa complessità, arcaico e moderno. È il maschio combattente, ma è anche quello che, dice proprio, mi pare, l'inizio dell'Odissea, morirebbe pur di vedere balzare il fumo della sua Itaca, no? Dai camini ancora. Quindi questa continuità di pensiero, no? Il padre è quello che conserva la memoria, guarda indietro e conserva la memoria, come dicevamo, diventa molto importante proprio perché, torniamo alla legge romana, dice mater semper certa, pater semper incertissimus, no? Quindi il padre cerca di compensare il rischio che magari mentre era via per affari o che cosa la moglie avesse avuto un'avventura, con delle imposizioni, appunto le costrizioni alla libertà delle donne, ma anche la imposizione del nome, il patronimico, no? Della famiglia. Quindi da ut des, io alimento il figlio, però io voglio essere il capo. E anche nel futuro, tradizionalmente, nella educazione, lasciatemi anche qui semplificare secoli di pedagogia, di psicanalisi, eccetera, in una formula il più possibile semplice per dei non specialisti, ma grosso modo nell'accudimento del bambino, nella famiglia tradizionale, alla madre è riservata una fase primaria,
in cui il bambino ha dei bisogni e la mamma dice sì a questi bisogni, no? Così come lo ha nutrito quando era in gravidanza, poi lo nutre con l'allattamento, poi lo nutre dandogli da mangiare, eccetera, eccetera. Il padre, si dice, è quello che non è preposto soltanto, anche se è preposto indirettamente, la radice pa nelle lingue europee, indoeuropee, sembra venga proprio da una funzione nutritiva, ma di tipo diverso da quella materna, no? Quello che in maniera più indiretta assicura il sostentamento alla famiglia. E quindi è preposto a una organizzazione abbastanza complessa. E in questo senso voglio dirvi che come junghiano, tra l'altro, diciamo, con questa ricostruzione ho aderito all'importanza del mito che sia Freud che Jung sottolineano. Noi tutti siamo impregnati non solo della nostra eredità personale, ma anche di quello che è stato pensato, fantasicato e raccontato per migliaia di anni, quindi siamo figli dei nostri genitori, delle nostre tradizioni e del mito. Ma il mito greco non diceva solo, come ha sottolineato Freud, che un certo Edipo uccide suo padre, questo Laio, no? Anche perché tra l'altro si trattò di un equivoco, non lo conosceva perché era cresciuto altrove. Il mito greco ci racconta di tante altre cose, io ho sottolineato in particolare, proprio andando a Omero, quindi ancora di più alle origini, il canto sesto dell'Iliade, che vi ricordavo è un poema di battaglia, ci mostra però Ettore che torna in casa, ci mostra una realtà familiare rispetto a tutti gli altri canti dell'Iliade, e Ettore si mostra lì, cerca di abbracciare il bambino e il bambino, lo ricorderete, lo rifiuta, si mette a strillare e a piangere. Allora Ettore e Andromaca si guardano, sorridono perché capiscono, a quei tempi non dovevano andare dallo psicanalista, è un'intuizione molto semplice, perché lui, ecco, questa doppia identità complessa maschile, arrivava direttamente dal campo di battaglia, quindi aveva ancora su l'elmo, no? E tutto coperto con la chioma il crine di cavallo, questi elmi greci che coprivano gran parte della faccia, il bambino non l'ha riconosciuto. Allora Ettore si toglie l'elmo, può finalmente abbracciare il bambino e poi lo alza, no? Per questo ho dato poi il nome al libro Il gesto di Ettore. Fa questo doppio gesto di abbracciare il bambino, di alzarlo e di pregare Zeus, fa che questo figlio sia ancora più forte del padre. E quindi non è vero che il mito greco ci dica che i padri sono solo gelosi e castratori e vogliono umiliare il figlio perché non diventi come loro. No, in questa invocazione proprio primaria lo mette lì, no? E così il padre, diciamo, ha questi doppi compiti complessi e quindi di solito entrava nell'educazione del figlio e soprattutto dei figli maschi, che a un certo punto cominciano a mostrare una aggressività che va contenuta, insegnandogli che esistono per esempio anche i fratelli, vanno rispettati, esistono i compagni di scuola, gli amici, tutta la società è complessa, è fatta di distinzioni e di rispetti che si devono costruire, no? E quindi diciamo questa doppia funzione della padre e della madre è fondamentale poi per una stabilità della società, è fondamentale perché quando i giovani maschi diventano per una questione di crescita, di ormoni, in parte di cultura, perché poi è tutta una cosa complessa nei cui dettagli dovremmo entrare, c'è un ritorno del bullismo, no? Di quello che era il giovane asociale. Naturalmente nel fare la ricerca non ho potuto non usare una fonte iperclassica come Pinocchio, no? Che il padre è debole, allora lui cosa fa?
segue Lucignolo, no? Quanti lucignoli ci sono in giro? C'è il bullismo, quindi qui ti insegna, dai, la banda di maschi, ma la banda di maschi è una banda orizzontale, non a caso sono senza padre, non a caso sono un branco, come i branchi animali, non a caso quando qualcosa di simile si verifica c'è una dimensione orizzontale, e quello che abbiamo visto anche in tempi recenti, abbiamo visto in tempi tragici che sono ancora vicini, perché il Novecento è stato il secolo più orrendo della storia, no? Che ha massacrato più esseri umani probabilmente di tutti gli altri secoli messi assieme. Bene, le grandi dittature non erano, come qualcuno poi diceva, è tornato il grande padre che ci protegge tutti. No, erano delle bande di maschi, non so, le SS, le camicie nere o i fedelissimi di Stalin, delle bande di maschi con un maschio alfa, brutale come il maschio. Quindi è una cosa assolutamente molto complessa. Vi sto parlando di dittature, sembrano lontane, ma come vedete poi le vediamo riemergere anche abbastanza vicino e in Europa, e anche noi ci chiediamo, per esempio, quando vediamo dei fenomeni come quelli di questi giorni, come mai tanti giovani sono pronti a farsi ammazzare pur di ammazzare a loro volta, no? I guerrieri di Hamas, che sono sorti da una situazione complicatissima e naturalmente vengono da una società totalmente vittima di una marginalizzazione. Non siamo qui per parlare di questo, ma comunque sono una banda infinita di maschi. A Gaza la maggioranza della popolazione è praticamente minorenne, sotto ai 20 anni, non hanno niente da fare, non hanno scuole, non hanno lavoro, non hanno compiti, e niente è tradizionalmente più appassionante che sentirsi forti e far paura. Questo purtroppo lo vediamo. Per venire, credo che siamo vicini ai 45-50 minuti di cui avevamo detto, no? Per venire a una conclusione, quali sono le conclusioni, cosa si può fare? In tempi relativamente recenti, ma non recentissimi, si è poi parlato molto, perché le evoluzioni certamente che ci sono state nei decenni scorsi, le evoluzioni politiche, gli ammaestramenti dalle guerre mondiali a cercare di organizzarci in modo meno violento, ci hanno portato a una anche rieducazione dei maschi abbastanza complessiva e importante. Uno dei risultati però è stato qualcosa che abbiamo riassunto, tra l'altro noi in italiano, con un neologismo, quando mi chiedono di fare conferenze o in inglese, bisogna sempre, agli spagnoli si può tradurlo perché è più simile alla lingua, il mammo. No? Cos'è il mammo? Lo si pronuncia sempre con simpatia, ma anche con un mezzo sorriso, che ci fa pensare che il mammo sia una risposta, ma forse non la risposta completa a questa mancanza di padre. Perché il mammo è una madre di sesso maschile che complementa la funzione primaria, la funzione materna tradizionale. Ma chi si occupa della funzione secondaria, quando bisogna dire i no, quando bisogna porre disciplina ai figli maschi? Per esempio, ovviamente sono stati fatti degli studi nel sud Italia. Quello più tradizionale era ovviamente come la mafia reclutava in Sicilia i propri soldati, no? Tipicamente nelle famiglie senza padre, perché il ragazzo che dice no, devo stare a casa a studiare perché sennò
mio padre mi fa correre è una cosa, il ragazzo che dice in una società diciamo abbastanza arcaica e povera, vi sto parlando di studi di qualche decennio fa, poi naturalmente anche la Sicilia è cambiata moltissimo, ma se diceva devo stare a casa perché mia madre mi fa correre, beh, era più facile che andasse con gli altri maschi e diventasse un bullo, per cui si reclutano in questo modo e tutta l'America Latina, che sicuramente saprete è preda, è capace di un grande sviluppo, ma anche delle sacche terribili di povertà legate alla criminalità. Gli studi ci dicono che questa povertà, poi ogni tanto ci sono delle fasi di arricchimento. Nel Brasile il reddito medio è salito moltissimo, in tanti altri paesi anche, ma sono ancora enormi le sacche che risalgono ancora ai tempi della conquista spagnola di famiglie senza padre, di quando gli spagnoli facevano figli con le donne indie e poi le lasciavano vedere. Quindi è proprio una parte della società che c'è sempre stata, che in certi paesi raggiunge il 25, il 30, addirittura più per cento dei bambini che nascono, no? E questi settori della società restano sempre svantaggiati culturalmente e economicamente. Non basta iniettargli nuovi soldi, perché manca anche un sistema di trasmissione, diciamo purtroppo, della disciplina che era fornito da questo elemento maschile di tipo più tradizionale e il semplice cosiddetto mammo ovviamente è utilissimo, perché poi in una società moderna in cui lavorano tutti e due, il padre e la madre, si deve darsi il cambio. L'ho fatto anch'io, so cambiare i pannolini, eccetera, adesso lo rifaccio come nonno, però non è che questo sia sufficiente, perché poi, come vediamo, la trasgressività, la criminalità, l'abbandono della scuola, eccetera, tutti autodanneggiamenti purtroppo dei ragazzi, soprattutto dei giovani maschi, è a livello altissimo, no? Naturalmente esiste qualcosa di corrispondente anche sul versante femminile, la perdita di rapporto con la madre, eccetera, eccetera, ma le femmine hanno più un rifiuto del proprio schema corporeo, perché seguono le influencer, seguono queste invece della madre che magari ha 2 chili di troppo, eccetera, e si seguono dei modelli impossibili, l'uomo muscoloso, la donna bellissima, eccetera. Si seguono delle realtà che non sono realtà, sono lucidature dello schermo, e finché non riprendiamo qualche contatto in più con la realtà, purtroppo siamo destinati a continuare a pagarla abbastanza cara. Grazie. Grazie a lei, professore, un intervento certamente ricchissimo di stimoli. Sottolineo un paio di punti di contatto con gli interventi che l'hanno preceduta, perché questa mattina abbiamo parlato anche proprio di come si possono aiutare le generazioni nei contesti svantaggiati a uscire dai circuiti malavitosi con le dottoresse Migneco Bulfon, quindi c'era un elemento comune a quanto lei ci ha detto poco fa, e poi oggi pomeriggio, prima di lei, la dottoressa Roncari ha parlato a sua volta dell'importanza della compresenza di questi due poli, materno e paterno, anche nei contesti di cura, perfino nell'affido, che era il tema del pomeriggio, quindi l'importanza che queste due figure siano presenti. Interessantissimo. Se posso interromperla con un commento che mi capitava spesso di fare quando vedevo il pubblico prima di una conferenza del padre, dico una conferenza sul padre assente, sì, e il pubblico era 9/10 di donne. Adesso lei mi sta dicendo che anche fra i conferenzieri ormai la maggioranza sono donne, no? Gli uomini che non se la diano a gambe, per favore. Grazie, scusi l'interruzione. No, ci è piaciuta chiaramente la battuta, questa come le altre, ma proprio il fatto di aver scelto il suo intervento è significativo per noi, perché vogliamo
richiamare alla partecipazione gli educatori e tutti quanti, soprattutto i genitori, per entrambi i poli. Ecco, lascio però la parola per le prime considerazioni dopo questo intervento del professore al nostro ospite in sala, il dirigente Pier Eugenio Lucchetta. Prego. Ringrazio innanzitutto il dottor Zoia per quello che ci ha detto. Del suo intervento e anche un po' conoscendo qualcosa della sua opera, ho apprezzato molto la sua valorizzazione di figure classiche, il gesto di Ettore, il ritorno di Ulisse, ma anche in questo suo intervento la figura di Pinocchio, che è un classico. E ricordiamoci che dopo Lucignolo e la banda degli Eguali noi abbiamo la ricerca del padre di Geppetto e la conclusione, che è veramente come dire, una delle figure che in qualche modo hanno segnato la nostra civiltà. Mi ha colpito, e forse magari meriterebbe un intervento, nella sua ricostruzione. Lei ha utilizzato il termine genealogia, no? In qualche modo lei ha cercato di delineare ad un certo punto l'emergere di una dimensione della figura paterna al di là del maschio, e mi pare che lei ogni tanto utilizzi che all'origine dell'essere padre ci sia una precisa volontà. Ad esempio lei ha fatto dei richiami al diritto romano che sono ampiamente significativi. A me parrebbe interessante, anche come contributo, poter precisare se questo atto di volontà si colloca semplicemente in una sfera, chiamiamola evoluzionistica, oppure se discende da altri fattori che testimoniano nell'uomo l'esistenza di qualcosa di più di una semplice animalità. Poi l'ultima considerazione, domanda da parte sua, è quella di, visto che opero nel mondo della scuola e noi constatiamo come l'assenza del padre, dei padri, l'eclissi è stato utilizzato come termine, è un fenomeno frequente e che si ripercuote ad esempio sulla stabilità affettiva dei ragazzi. Ecco, se ci potesse dare qualche spunto di approfondimento in modo tale che si possa contribuire alla formazione delle nuove generazioni, che è quello che ci sta a cuore, a me, a noi, come penso sicuramente a lei per l'esperienza che ha maturato in questo campo. La ringrazio. Prego. Beh, certamente la considerazione che lei ha fatto è importantissima ed è fra le cose che ho affrontato nel testo Il gesto di Ettore e che continuo ad affrontare e alle quali non saprei come rispondere definitivamente, perché tutta la ricostruzione, ovviamente non mia, non solo mia, anzi la base su cui forse mi sono più appoggiato è quella di una donna, Margaret Mead, la più grande antropologa del secolo scorso, no? La prima che, dopo aver studiato i cosiddetti popoli primitivi, ha detto: ma guardiamo quanto c'è di primitivo nella società americana di oggi, no? E ha scoperto per esempio che lo svantaggio degli afroamericani, della popolazione di colore, era dovuto sostanzialmente a questa assenza di padre che si riproduceva dalle generazioni. E quindi, diciamo, sono convinto, e poi tutti gli studi che ho seguito alla fine dicono che la paternità è soprattutto una funzione culturale. Margaret Mead diceva addirittura, semplificando, diceva: se vogliamo semplificare, la maternità, siccome esiste in tutte le culture e comunque è una continuazione di una funzione biologica presente in tutti gli animali, in linea di massima non si dimentica. C'è stato solo un breve periodo della storia,
diciamo, la Francia dell'illuminismo, che quindi ci ha dato anche del progresso, no? Delle nuove idee, ma insomma le classi colte di Parigi facevano figli e poi li mandavano, anche le donne, li mandavano a baglie, con delle baglie in campagna, e li rivedevano soltanto quando erano in età, credo, di scuola elementare. E questo è proprio l'eccezione storica di solo una città, solo un certo ceto e solo un certo periodo, che conferma la regola. Gli uomini invece, se non sono educati a essere padri, la paternità, diceva Mead, si dimentica, e effettivamente quasi tutto quello che si vede tende a confermare un po' questo, no? Le bande si formano perché se lasci dei giovani maschi adolescenti senza un contenitore, senza una guida, si perdono in tutte queste cose. Anche le manifestazioni sportive degenerano in avvenimenti violenti. Quindi senz'altro la paternità è in parte anche istintiva, perché poi tanti studi anche di zoologia più perfezionati ci dicono che fra tanti animali, persino i lupi che nominavo, c'è un certo istinto fra appunto le scimmie, soprattutto le grandi scimmie, c'è una certa relazione, però in linea di massima il piccolino, il gorilla, tiene tanti piccolini intorno, ma non sa riconoscere se uno è suo, mentre le madri di questo sorta di, la chiamano anche la famiglia harem del gorilla, le madri sono legate ai loro specificamente, li sanno riconoscere. Il padre in questo senso è così. E tra l'altro, appunto, avendo insistito molto su questa distinzione, poi quando parlo di queste cose dico non il padre ma il maschio fecondatore, perché il padre è quello che ha veramente una continuità affettiva e riconosce il suo figlio, e ha compiuto quella, che questo lo dicono poi anche tutti gli storici della famiglia, una sorta di adozione in più. Nella vera paternità c'è un atto di adozione, cioè l'essere padri biologicamente non è sufficiente, ci vuole un atto consapevole di scelta, no? È proprio quello che ricordava lei il rito romano, no? Perché nella famiglia romana sappiamo, non era sufficiente neppure essere nati in una famiglia legittima, quindi non da una madre schiava che magari non era legittimamente sposata, ma bisognava anche che il pater familias, in una cerimonia in cui ci fossero non so quali esattamente presenti, ma sollevasse pubblicamente il bambino dicendo: questo è mio figlio, io lo nutrirò, lo alleverò, eccetera, eccetera. C'era questa formalizzazione dell'atto, e tutto sommato anche con gli uomini di oggi, magari troppo presi dal lavoro, bisognerebbe che ci fosse qualche... I rituali inventati funzionano sempre malino, perché i rituali veri si sono creati nei secoli con un consenso, no, della società proprio popolare alla base, quindi certi intellettuali delle università americane si inventano dei riti e poi bisogna vedere se funzionano o no. Comunque ci vuole un momento di presa in carico più consapevole, di concentrazione del pensiero sul bambino, e in questo senso, per esempio, penso che bisognerebbe essere favorevoli laddove le leggi di certi paesi o certe aziende danno dei congedi anche di paternità, non solo di maternità, no? Quindi ritualizzare non solo il battesimo o l'iscrizione all'anagrafe in comune, che era tipicamente il rito civile del padre, ma magari anche
fargli fare un po', magari la moglie la fa più lungo, ma tu stacci per un po', diciamo, se non c'è la stretta necessità, come può esserci nei primi tempi, di un allattamento al seno. È una cosa comunque che ha senso, una vicinanza materiale, una vicinanza fisica, e questa non sarà mai abbastanza per tutti. Così come non sarà mai abbastanza la vicinanza in generale. Adesso sto completando da anni, spero di completarlo quest'anno, un libro sull'Italia. Una cosa interessante da dire: in mezzo ai tanti disastri dell'Italia, appunto, come sappiamo, poi la famiglia è meno un disastro di altre, e la famiglia italiana, dicono anche i demografi, è quella in cui i nonni hanno la minore distanza dai nipoti, perché i servizi sociali funzionano, diciamo, così e così, no? Per esempio, magari da voi funzionano abbastanza bene, nelle grandi città un po' meno, e poi vai in certe zone del sud e funziona ancora meno. E niente sostituisce il servizio sociale come i nonni, e quindi la vicinanza dei nonni, il legame affettivo, eccetera, eccetera. E in questo senso certamente la famiglia americana sta a un estremo opposto, però ho imparato, per esempio, avendo avuto anche degli imprenditori americani come pazienti, una cosa molto interessante che fanno gli americani, e lo fanno delle volte anche le aziende americane in Italia, è fare il giorno dell'azienda aperta alle famiglie, in modo che i papà, sono magari anche le mamme, ma nonostante tutto sono più frequenti i papà, possano andare col figlio sul luogo di lavoro e fargli vedere quello che fanno alla scrivania, che fanno col computer, che fanno con le macchine, che fanno nel magazzino, ma fargli vedere, no? Non soltanto, ah sì, io sono, perché poi si dice, ma il papà è stanco perché ha lavorato. E cosa vuol dire lavorato, no? A me, ricordo, mi dicevano, il papà deve andare a lavorare per portare a casa i soldi. Cosa significa? E io mi immaginavo una macchinetta come quella dei falsari che stampasse i soldi. Ecco, farlo in modo un po' più concreto, come ho dovuto aspettare non so quanto perché mio papà mi facesse vedere davvero cosa faceva. Grazie professore, stiamo andando verso la chiusura di questo incontro, perché il tempo che abbiamo a disposizione purtroppo è limitato, ma si aprirebbero moltissime considerazioni ulteriori anche a partire dalle domande e dalle considerazioni che ci stanno arrivando da remoto. Un aggancio però con qualcosa che ci viene scritto, vorrei farlo perché lei ha detto la paternità è una funzione culturale, e ha detto questa frase allacciandosi anche all'analisi della situazione degli afroamericani. Sappiamo che ci sono stati dei tentativi di politica sociale di promuovere la cultura della vicinanza, della presenza del padre ai figli proprio nell'ambito, per esempio, dell'amministrazione Obama, riferito alla popolazione afroamericana che lei ha citato. Ecco, questo un pochino si aggancia ad alcune domande che ci sono arrivate dagli spettatori, che chiedono ma che cosa possiamo fare, per esempio delle maestre chiedono come possiamo fare per promuovere una maggiore partecipazione dei padri alla vita dei figli. Se può darci le sue considerazioni sintetiche in proposito, in chiusura di questo incontro. Ma ricordo era uscito in edizione anche inglese, quella prima volta che sono andato negli Stati Uniti nel 2008, le dico che dopo aver lavorato su questo tema, aver seguito poi le varie edizioni, aver fatto conferenze qua e là, aver, diciamo, avuto anche una vita familiare complicata, ma felice perché devo dire figli da 2 matrimoni che si armonizzano molto bene fra di loro, quindi non trovo ci sia troppe ragioni per essere pessimisti, bisogna lavorare, però mi sono messo veramente, mi sono venute le lacrime agli occhi quando sono tornato negli Stati Uniti e ho visto
nella metropolitana di New York tutti questi poster di Obama, perché noi non ci siamo resi conto, ci siamo detti, ma è una grande novità, perché caspita, uno di colore al posto più alto degli Stati Uniti e del mondo vuol dire che stiamo superando davvero i pregiudizi. Ma quello di cui non ci eravamo resi conto, che lui aveva fatto campagna, prima di tutto perché ormai è naturalmente uno di colore, ma che ha fatto le super università, che ha ricevuto nei circoli più squisiti, eccetera. Però lui ha fatto campagna sempre prima di vincere come si dice, la nomination nel Partito Democratico, nei ghetti e nelle zone povere, dicendo: guardate, se volete uscire da questa situazione non basta che vi aspettiate degli investimenti dello Stato, dovete investire sulla paternità. Diteci cosa avete bisogno magari per le scuole, eccetera, ma dovete investire tutti sulla paternità. E un ragazzo di 20 anni, perché poi era questo, no? Le ragazze minorenni, incinte e i ragazzi che erano minorenni anche loro non erano pronti a diventare padri, no, tu devi fare dei figli quando sai che sarai anche fiero di essere padre. Perché se non hai fierezza della paternità, i soldi non basteranno mai per compensare questo vuoto che in certi strati della popolazione è endemico e secolare. E allora speriamo che questo messaggio di fierezza, oltre a tutto quello che lei ci ha portato, sia di stimolo anche per le persone che ci hanno seguito. Siamo molto contenti di averla avuta con noi in un festival in cui parliamo di educazione, e il titolo del festival è Educhiamoci, noi per primi educatori, e forse oggi con un accenno particolare sulla paternità. Grazie veramente, professor Luigi Zoia, per questo collegamento molto, molto prezioso, per la sua disponibilità e anche simpatia, se posso permettermi, perché l'incontro è stato, oltre che importante e nutriente, anche gradevole. Grazie mille al dirigente Pier Eugenio Lucchetta, che è stato ospite qui con noi. Il Comune di Vittorio Veneto, l'assessorato alle politiche scolastiche vi ringraziano di cuore per aver partecipato. Vi invitiamo a rimanere collegati e informati con il nostro festival. Trovate tutte le informazioni sul nostro sito www.educhiamocivittorioveneto.it. Vi aspettiamo questa sera alle 20:30 con il professor Giacomo Rizzolatti per l'incontro dal titolo In te mi specchio. Vi ricordiamo che il professore sarà proprio qui in presenza e quindi, se volete, potete raggiungerci anche nell'aula magna della scuola Lorenzo da Ponte di Vittorio Veneto. Quindi con questo è tutto per questo incontro, continueremo questa sera appunto ancora. Grazie al professor Zoia e grazie a tutte le persone che ci hanno seguito.